Da un altro punto furono viste le stagioni, fin di sconosciute. Solo allora poté sedersi ad ammirare il senso dell'alternanza. Dalla sua radice gassosa ne muta la base visibile e lo cimenta la traiettoria di notte e giorno, la luce, il cielo. È fusa la donna alla sua ombra, eppure trema al fuoco dell'inizio, così si risposta i suoi passi, iside all'orizzonte, meta, ora essa fugge la sua lontananza. Perché non cola l'attesa profumata, ossia fermarsi. La sua ansia volta avrà la fine di profilo, porre così la tiene unita quella che stacca la radice, un alito. Batte allora come sul ferro la materia di sé e lo plasma ogni angolo continuo della vista, una distanza dal suo centro esatta, la definisce. I piani diversi del linguaggio ne è avvolto, così genera le forme della sua ricerca. Egli ha imparato come lasciarsi solcare ad essere cinto dalle tracce. Con un colpo d'occhio sentiva la presenza simultanea di tutto ciò che nella terra cresce, e questa coscienza della condizione attuale lo aiutava come una disciplina. Ciò che non è compiuto spinge il modo del procedere, meta, arsi e riarsi durante la corsa dei millenni. Incessante se lo vide nascere e morire il mondo, fino a dove non ci fu più tempo né abbastanza luce per seguitare i paradossi demoniaci, sbalzato come dura pietra molle, ora nelle acque del fiume si agitava dentro pezzi di realtà dissimili. Nel mentre cantano nel petto i volti dei suoi sogni, muta al mattino in albe anche dorate. Quale certezza venga da mondi paralleli, attriti, posti sopra o sotto, vincolanti. Scivolando lungamente sul fianco della piramide atavica, lo blocca quando vuole, come esercizio, e intanto la miseria dell'uomo va consumata dentro di sé, nell'arca del suo spazio interiore. Intendeva infrangere ciò che da inadeguato si ricompone ad ogni istante. L'attrazione dinamica del fare mancò a quel punto e alla fine della danza più lunga l'abbandono e il silenzio della grandiosa solitudine lo rendeva eterno, come collocato su di un punto raso della terra sotto le stelle. Non era più chiamato in battaglia da tanto tempo. Il mio inizio è forse il solo inizio, disse l'uomo assetato, e si sedette a guardare l'evidenza del suo destino. Il cavaliere che guarda la luna non cerca e non aspetta niente. Beveva quel soffice vino d'agosto e teneva la porta aperta sulla laguna afosa della fine d'agosto, musiche in viola di quel tempo. Vino di Graal. Si chiedeva se non fosse una sua fantasia, mentre risa fendevano l'aria di giovani donne ubriache. Arrossisce il suo silenzio, il vino e gli dà corpo col respiro, batte il ritmo della mente nell'aria intatta, ora a cerchio lo sguardo, la perdita lo svela. Un parallelepipedo di una battaglia navale del Settecento. Esatto d'ombre fatte di sfumature. In settembre, oltre la luce così bassa e radente, c'è nebbia e l'odore di funghi, porcini, annusati a lungo come nelle sere d'inverno. La configurazione del male, così conosciuta, era allora impalpabile, sembrava non ci fosse traccia. Intanto la luna al primo giorno calante porge la notte in adagio. La struttura tutto sommato è tonda ora,
poi cambierà. Già pensa che il Santo Graal è troppo lontano e il bicchiere si sta offuscando di rosso. Qualsiasi cosa, Signore, ma spingimi avanti. Nuovamente il bicchiere brilla rosso e la luna fra gli alberi cade con la certa nebbia fino ai pini, alle acace, ma non i grilli, non i ragni, né le libellule fino a ieri, poi. Non c'è arrivo, non c'è sosta, non c'è partenza, ma il succedersi senza tregua. Questo sì, che a ogni livello ne succede un altro, per generazione spontanea. L'aveva saputo della ruota che girava mentre i mondi finivano. A volte.